Se avete mal di gola, sapete cosa potete fare? Dei risciacqui o dei gargarismi con un po' di aceto dei quattro ladroni. Ecco infatti uno dei tanti metodi di utilizzo di questo fantastico preparato. Come fare in questo caso? Basterà un cucchiaio di aceto dei quattro ladroni in un tot di acqua, da utilizzare per fare gargarismi e risciacqui alla bocca più volte possibili durante la giornata e vedrete il vostro mal di gola passerà velocemente.